In un jigger graduato misurate 5 centilitri di tequila e versateli in un tumbler alto. Ripetete l'operazione con 2 centilitri di succo di limone e 9 centilitri di succo di pomodoro. Aggiungete sale, pepe, alcune gocce di tabasco, salsa Worcester e qualche cubetto di ghiaccio. Mescolate energicamente gli ingredienti con un cucchiaino a manico lungo e servite decorando con una bella fetta di avocado, una costa di sedano, facoltativo, e due cannucce lunghe.